sei di sera ed è già buio. Una volta non era così, ti ricordi sì. Semiramide? C'era ancora luce alle 6 di sera, alle 9 a mezzanotte. E già, che buona memoria che hai. Tutto è cambiato. E perché secondo te? Non saprai, Semiramide. Forse perché più si va avanti, più si sprofonda. È colpa della terra. E gira, gira, gira. Gira, gira, piccolo mio. Sì, tu certamente sei un grande sapiente. Tu hai un grande talento, tesoro mio. Avresti potuto essere presidente capo, re capo o persino dottore capo, maresciallo capo. Bravi. Chiamavamo la bella. Oh, è suo marito. Certamente, me l'hanno riferito. Non è... Io l'amo. Oh, signora, signora. Dove sono le rose di Ontario? Oh. Sì, la colonnella di stato a cavallo, un collega di mio marito, un subalterno. Mio marito è maresciallo. Ma lei non ha sempre avuto queste orecchie a punta? Sono quasi andata alla metà, lei dice? No, non si può più. Il tempo è passato.
al mio ritorno era già morta e sotterrata profondamente. Io ho scavato la terra, l'ho cercata, non sono più riuscita a trovarla. È sempre così. I figli abbandonano le loro madri, uccidono per così dire i loro padri. Alzatevi un momento, per piacere. E la natura arriverà tra pochi istanti.